Era un merlo rosso Ma poi un giorno mi ha vista piangere E le mie labbra avevano da bere Solo lacrime, torpo di senere Le vie del centro sono un brulicare C'è una ragazza che vanno a festeggiare C'era una rosa che stava per morire E un merlo rosso vedendola che fa Prende una spina su di la sichina E col suo sangue le toglie la rovina La porta in dono a una ragazza pazza Che aveva perso gli occhi in una notta taccia